Ciao a tutti, sono Elena Bianchi e sono capogruppo del gruppo consigliare del Movimento 5 Stelle del Friuli Venezia Giulia. Oggi è stata la prima assemblea, siamo stati convocati per la prima volta in Consiglio regionale e già eravamo molto più felici prima di cominciare. Amarezza e consapevolezza, queste sono le sensazioni che proviamo dopo le votazioni del Presidente, del Vicepresidente e dell'Ufficio di Presidenza del Consiglio regionale, che si sono tenute questa mattina. Amarezza perché il Consiglio regionale oggi aveva la concreta possibilità di dare ai cittadini del Friuli Venezia Giulia un forte segnale di cambiamento. Come era facile prevedere, i partiti invece hanno preferito la continuità, affidando la guida del Consiglio a persone che sono, in gran parte, ancora sotto indagine da parte della magistratura per l'utilizzo allegro dei fondi dei gruppi consigliari. Inoltre, pur essendo la terza forza politica di questa regione e la seconda fra le opposizioni, il Movimento 5 Stelle è stato volutamente tenuto fuori, in particolare dall'ufficio di presidenza, dove invece hanno trovato posto forze politiche come la Lega Nord, i Cittadini per il Presidente e la Slovenska Skupnost, che hanno ottenuto un risultato elettorale di gran lunga inferiore al nostro. In questo modo i partiti hanno commesso un grave errore di escludere dall'ufficio di presidenza i rappresentanti degli oltre 100.000 cittadini del Friuli Venezia Giulia che hanno votato Movimento 5 Stelle. Il nostro primo giorno dentro la macchina amministrativa della Regione ci ha dato però la consapevolezza del ruolo importante che il Movimento 5 Stelle andrà a svolgere nei prossimi 5 anni, tanto in piazza Oberdan quanto sul territorio. Faremo diventare il Consiglio regionale un palazzo di vetro. Lotteremo contro tutti gli inciuci, daremo vita e appoggeremo solo proposte di legge in grado di migliorare la vita e la condizione lavorativa dei cittadini del Friuli Venezia Giulia. Oggi comunque è stato un piacere conoscere da vicino la casta che da anni governa la nostra regione. Ciao a tutti.